senza averlo chiesto. Insomma, questo disco che mi è stato sconsigliato da tutti. Andavo a Roma per fare un disco. Ma fino a stasera glielo dicevo, non lo fa. No. Comunque niente, siamo al supermercato e lui dice stiamo perdendo troppo tempo. E io dico, vabbè, ma insomma è una serata normale. Lui fa no, stiamo perdendo troppo tempo. Si incanta e dice questo è il titolo. Spot. Senza averlo chiesto. È un disco che io preferisco al primo, lo dico con grande onestà. È un disco più sincero, più di pancia, più vero. Violino, Marcello Giannini, Pietro Sant'Angelo, Fabio Rizzulo, Flo, Francesco Di Bella, Alessio Arena che sta in Spagna, Batà, Ciro Tuzzi degli e in modo loro. Grazie. Avete comprato il disco? Ci sono parecchi che l'hanno Avete comprato il disco? Sì? Ok. Ci sono due versioni della stessa canzone. Una è la mia versione, l'altra è venuto Ciro Tuzzi con Iepo e ne ha fatto una versione. Ma vogliamo dire chi l'ha scritta Questo testo è di Gianfelice Imparato, un grandissimo attore che avete visto tante volte al cinema, Claudio Gianfelice Imparato. Una maschera al corpo, la paura di parlare. Questa è una scaletta veramente 10 minuti fa, ha detto solo partiamo da sud. Fammi qualche domanda. Qual è l'esperimento più particolare? Fanno la prima guarda, problema che guarda fa. Contento genio di puttananza, fanno passi. È il riassunto di una carriera che è partita diciamo dal mainstreaming e si è rituffata nell'underground passando da l'accademia. Cioè vedete ci sono tre anime musicali, c'è Giovanni di cassetta, c'è Giovanni raffinato compositore e c'è Giovanni birra e sudore, quindi insomma è un po' un riassunto di una storia, ve lo consiglio. Ma questo sono Vedevo il consiglio di Giovanni Tenello. Ho fatto tantissimi incontri umani splendidi, incontri artistici splendidi e ci ho tenuto a metterli in questo disco. In qualche pezzo però, a parte scherzi, canto anche da solo e magari... qual è? No, ci sono dei pezzi che cioè io solitamente non parlo di amore, però in questo caso sento una canzone che si chiama Valfarni sembra così, sottointeso, non l'ho scritto sul disco, ma è chiaro. E Valfarni sembra così. La sogni sola un po' polietta, a non fine sentimenta, niente si non dice tu, ma tu da dorme e trova pace, nonna, da dorme quasi per dischietta, e tengono l'ora pieno, che sbatte come una finestra, che non si può più accucciare. Adesso io voglio leggere precisamente l'elenco delle persone che hanno lavorato a questo disco e fatemi la cortesia di farmi un applauso a tutti loro. Francesco Di Bella, Flo, Eco, Modalo da Broda, Alessio Arena, Batà, Marcello Giannini, Ciro Tuzzi, Michele De Finis, Luigi Cialdone, Enzo Funicello, Enzo Risciato, Mariano Bellopede, Augusto Portoloni, Pasquale Benincasa, Dario Magnello, Antonio Gomez, Fabio Rinsullo, Luciano Nini, Piero Sant'Angelo, Carmine Marigliano, Valerio Starace, Caterina Bianco, Antonio Ruocco, Michele Caso, Giovanni Sanarico, Cosimo Amato, Salvatore Rampitelli, Fabiana Marconi, Alfredo De Plesi, Dario Guarino, Nini Pascale, Marco Danna, Gianfelice Imparato, Duilio Meucci, Alessandro Daniello alla fonica, Francesco della Persona, Fabiano Cirillo, il booklet, Giorgio Vargio, comunicazione online, Giovanni Pianelli, sai sempre con me, non serve a nulla, ma va bene così, Luigi Esposito, stasera con me, Stefano Formato, Danilo Di Marafino, Dario Gaisa, le mie sorelle che mi danno sempre una mano,
e un grande staff, Donatella, Ciro, tutti quelli della Polo Sud, tutti quelli del Teatro Bellini, tutti voi che siete qui, adesso accattate modista, se no abbiamo finito di fare. Buona estate, metteteci nella macchina e fateci sentire a quante più persone possibile, perché abbiamo solo voi, siamo degli indipendenti, dei veri indipendenti.